Buongiorno e benvenuti a Cosa c'è di nuovo, il notiziario di Chioggia Azzurra di oggi, sabato 3 maggio. La giornata di venerdì 2 maggio è stata particolarmente intensa per Chioggia e Sottomarina, complice ovviamente il bel tempo, il ponte festivo che ha attirato in città un flusso enorme di turisti. È stata un'occasione sicuramente positiva per le attività balneari, i turisti, i locali, però ha messo ancora una volta in evidenza i limiti della gestione urbana in presenza di grandi afflussi. Fin dalle prime ore del mattino il centro storico e il litorale sono stati letteralmente presi d'assalto, auto ovunque, parcheggi saturi, traffico congestionato. La carenza cronica di spazi di sosta ha scatenato numerose proteste, in particolare per l'occupazione abusiva di piste ciclabili, di posti riservati ai disabili e un punto in particolare, il parcheggio di San Felice, che dovrebbe essere destinato ai residenti, ma viene ormai utilizzato indistintamente da chiunque e i residenti, pur avendo il diritto, non solo non riescono a parcheggiare, ma in alcuni casi vengono addirittura derisi o minacciati da chi occupa abusivamente gli stalli. Anche a Vigo c'è stato un grandissimo afflusso di turisti in bicicletta che ha provocato code anche di 2 ore nei momenti di punta, sia in mattinata che nel pomeriggio e in serata, rendendo difficile l'imbarco e poi il rientro da Pelestrina. Nel corso della giornata non sono mancati incidenti, di 2 sappiamo che uno è stato di lieve entità che si è verificato allo svincolo di Brondolo, è da tempo che è un punto nevralgico che sarebbe, l'abbiamo detto tante volte, da chiudere in modo tale che non ci possano uscire auto che si mettono in Romea, ma solo che possono entrare dalla parte, del Brenta. E poi ce n'è stato un altro a Valli di Chioggia nel pomeriggio, e questo è stato più serio. Una coppia in scooter è stata investita da una coppia in scooter che stava venendo verso Chioggia, più o meno poco prima del semaforo, è stata investita da un'auto che ha cercato di entrare al distributore. I 2 coniugi non sono in pericolo di vita, ma la signora ha riportato dei traumi molto importanti al volto. Nel pomeriggio c'è stato anche un intervento dell'ambulanza del 118 presso la nave da crociera Azamara Journey, che è attraccata al Porto Vecchio di Saloni. Le sirene dei mezzi di soccorso si sono susseguite fino a tarda sera, praticamente ogni ora o mezz'ora si sentivano delle sirene, una volta per le ambulanze, una volta per i pompieri, una volta per le forze dell'ordine, e quindi ancora una volta emerge con chiarezza un dato ormai innegabile: con afflussi così massicci è praticamente impossibile mantenere il controllo del territorio senza risorse adeguate. La polizia locale, lo ricordiamo sempre, è ampiamente sotto organico, come anche le altre forze preposte al controllo e alla viabilità. Per questo weekend, che si preannuncia ancora più impegnativo, si rinnova l'invito alla cittadinanza a muoversi con buon senso, limitando l'uso dell'auto per gli spostamenti interni e adottando un atteggiamento collaborativo per evitare ulteriori disagi. AF Energia ci trovate in Viale Mediterraneo 135 a Sottomarina, dal lunedì al venerdì 8.30, 12.30, 14.30, 18.30. Offriamo il servizio luce, gas, prezzo fisso, prezzo variabile, telefonia, fibra o ADSL per famiglie, imprese e condomini. Qui da noi potete effettuare anche il pagamento delle vostre bollette a una commissione ridotta di 1,30 euro. I cantieri sono certamente una scomodità per i residenti, ma sono necessari, indispensabili. A Chioggia ultimamente sembra abbondino. Ci sono zone invece in cui si attendono da anni. L'apertura di un cantiere significherebbe la sistemazione di un problema. Guarda ad esempio il lungo Lusenzo, lato nord. Logico che comunque li si vorrebbe ultra rapidi, anche il cantiere più desiderato è come il pesce, dopo 3 giorni puzza, ma spesso 3 giorni servono solo per appostarlo, un cantiere, per preparare le aree e i materiali di lavoro. Ma alla faccia del cantiere rapido, un'utopia, spesso i cantieri subiscono dei rallentamenti per varie motivazioni. Il cantiere in Piazza Europa è un esempio eclatante di un cantiere a rallenti per problemi non legati al cantiere stesso ma a fattori terzi.
Anche in Calle Duse a Chioggia il cantiere si è interrotto, riprenderà più avanti. È stato lasciato un buco coperto con lastre di ferro che al passaggio delle auto di notte soprattutto impedisce il sonno ed è stato lasciato il bagno chimico sotto le finestre. I residenti si lamentano del rumore e della presenza del bagno, ma ricoprire il buco con un tacon e togliere momentaneamente il bagno rappresenterebbero dei costi che un cantiere, per un lavoro che spesso viene aggiudicato con cifre tirate all'osso, possono fare la differenza proprio per la sostenibilità. Sembra che il cantiere in Calle Duse sia fermo in attesa della trachite per poter completare il rivestimento della pavimentazione, ma qua si apre una situazione complessa che riguarda la tutela del paesaggio e dell'ambiente dei colli euganei, nelle cui cave la trachite viene estratta. Tutela del paesaggio che si intreccia con le esigenze dei residenti. Chiudere il buco e togliere il bagno chimico, se i tempi del cantiere si prospettano lunghi nel tempo, diventa quasi un obbligo, ma se il tempo di attesa è preventivato come breve ci si fa una ragione del disagio. Ma se il fine dei lavori viene identificato invece con la scritta fine lavori, come nel cantiere di Calle Duse, è lecito anche sentirsi presi in giro. Allora siamo qua al Mix Market di Borgo San Giovanni, passavamo per caso, qui c'è Giulia. Senti Giulia, io questa notte purtroppo mi ero lasciato una coperta in più e mi sono svegliato un sacco di volte, quindi ho dormito malissimo. Mi sento un po' giù, ho bisogno di qualcosa per tirarmi su. Hai qualche consiglio da darmi? Sì, guarda, è appena arrivato questo energetico qua e provalo perché proprio si chiama non stop, quindi Non stop. ti aiuterà sia in questa giornata Allora adesso e anche... ce lo fai assaggiare così anche bello fresco e proviamo. Bene, anche il prezzo mi sembra buono. Sì. Bene, allora venite qua al Mix Market, che ci sono anche state signore, ho visto, ma così solo per motivi professionali, ho visto. Il Allora? sapore è molto buono, veramente. Anche fuori dal comune, adesso non è che bevo tante, però insomma. Promosso quindi. Sì, assolutamente sì. Abbiamo approvato questa mattina in giunta regionale una delibera con un finanziamento di 5 milioni e mezzo di euro destinati alla bonifica dei siti orfani. Cosa sono i siti orfani? Sono delle aree che sono state soggette ad inquinamento con compromissione della matrice suolo o acqua o entrambe e che necessitano di un intervento perché si chiamano orfani perché non siamo in grado di individuare chi ha inquinato, quindi il principio sacrosanto della legge che prevede che chi inquina paghi, nel caso in cui l'inquinatore non sia identificabile, necessariamente deve intervenire un soggetto pubblico. Quindi noi abbiamo attivato questo bando, 5 milioni e mezzo di euro, destinato ai comuni che hanno siti nel loro territorio che sono caratterizzati da inquinamenti determinati magari nel tempo. Per individuare la priorità ci avvaliamo di uno strumento che abbiamo messo a punto con l'Università di Padova, ancora una volta, che determinerà le priorità di intervento, cioè si interviene prima dove il rischio è maggiore. Dragster Italjet, motori ad alta prestazione 125, 200 e 300 cc. Telaio fuori dagli schemi con un carattere unico, una guida emozionante, fari full LED, un urban superbike di cui ti innamorerai. Vieni a vederlo da SD Auto, Chioggia, Viale Stazione 36. Allora, innanzitutto vi dico subito, siamo molto contenti di essere qui perché il Cavanis, a nostro avviso, è una delle più importanti istituzioni del nostro comune. Vero? Quindi Vero. ringraziamo sempre i padri qua a Cavanis. Quanti partiti di Baglione abbiamo fatto qua? Venire qua, io non ho fatto la scuola, però ha fatto mio fratello, chiamiamo qua, insomma, questi padri veramente. È venuto anche tuo fratello un periodo da quando avevo le box Mastini qui a fare un po' di girate. Ecco, detto questo, abbiamo 3 campioni, 3 palestrati, 3 artefici io sono un tecnico. Io sportiva, studio. Sportiva e lui è un... Dennis è il titolare della palestra, Sì. Kefi, ecco giusto, ok, agonista, peso massimo. e tua figlia Deborah. Mia figlia Deborah. Studente, scienze motorie. Allora, raccontateci un po' perché onestamente sappiamo poco di box, però sappiamo che avete avuto dei risultati molto importanti, tra cui Kefi non so molto bene.
fatto un ottimo risultato nei pesi massimi, giusto? Sì, se vuoi ti racconto un attimino la storia. Mercoledì siamo stati a Padova dove c'era il campionato regionale femminile professionistico dei pesi leggeri, sempre Arianna Tonello della palestra della Box Cavargia di Chioggia. Ha fatto una bella vittoria, combattuta, bravissima sulle 10 riprese. E prima di lei ha combattuto due dei miei ragazzi qui della palestra, Usin e Bosco Marco Segion, dove anche loro hanno conseguito un bellissimo risultato perché hanno vinto con dei atleti molto forti e loro hanno vinto, insomma. Ecco, Poi, questo cos'era, un campionato? Allora, il campionato era quello professionistico della ragazza, il campionato italiano professionistico. Loro erano il contorno in pratica, hanno fatto dei match sotto club. Cosa significa, scusa? Che prima di fare il match, diciamo, quello più importante del campionato, hanno fatto un po' loro, un po' di pugilato, sempre con i punti, sempre a livello nazionale, sempre match importanti che per loro servono per avere punti, ecco. E tu, Deborah, che è una ragazza così giovane, che è così carina, che segue questo sport, allora deve essere prettamente maschile, anche se vediamo io sono cresciuta ovunque, no? Io sono cresciuta con lui, appunto, mi ha insegnato il pugilato all'età di 5 anni e insomma mi sono appassionata. Infatti io consiglio a tutti i ragazzi questo sport e anche qualsiasi altro sport da combattimento perché ti dà tanta motivazione, disciplina e soprattutto è uno sport pericoloso, vabbè, però Anche andare in bicicletta è pericoloso. esatto, come tutti gli altri sport, esattamente. Poi soprattutto è importante perché può aiutare a prendere le strade giuste nella vita. Kefi, cosa ci dici? Tu sei di origine araba, giusto? Sì, di origine Marocco. Sei Marocco, come ti trovi qua adesso, oltre allo sport? Molto bene con il mio maestro. Ma tu siedi a Chioggia, abiti a Chioggia? Sì, proprio a Chioggia, c'ero qua. Bene, ci fa piacere vedere questi nuovi concittadini che si inseriscono, che fanno... No, bravissimo, proprio Bravo. bravissimo. Da quanto tempo ci vuole a portare un ragazzo che entra per la prima volta in questa palestra? Ma minimo per fare le prime gare. A fare prime gare ma ad avere ottimi risultati. Allora, la prima gara è sempre un po' così, sai, perché nel pugilato c'è tanta tensione, è uno sport molto particolare, non è come tutti gli altri sport. Vivi tanto la tensione, magari sei bravissimo tecnicamente, però quando ti trovi davanti, sai, è un sport individuale, non è che come il pallone sei stanco passi la palla, no? Lì devi darti da fare, no? Anche se sei stanco. Quindi... sì, questo E poi tra l'altro, scusa, Però anche loro, perché anche nella tua categoria ci sono qui che sono molto più grossi di te. Quindi tu sei bello con gusto, ma ti trovi con gente che nella stessa categoria ma che sono dei top, o sbaglio? comunque la tensione c'è più sempre. forti. La tensione c'è sempre. Comunque si vive tanta tensione sul pugilato, si sporta il combattimento in generale, si vive tanta tensione. Se riesci a passare questa tensione, più la riesci a passare, più vai avanti, diciamo, nel quello che devi fare. Una questione di testa oltre che di... Sì, molta pugilato. testa, ci vuole parecchia testa. Esatto. Coraggio, testa. È la cosa principale del pugilato. Poi c'è tanto lavoro tecnico, non è che sia, perché chi non se ne intende vede solo due che tirano pugni, ma c'è tanto lavoro, c'è tantissimo lavoro,
sia quella tecnica con la preparazione atletica, eccetera, eccetera. Avete i polli come su? No, perché ormai è un metodo passato, abbiamo altri metodi. Abbiamo altri metodi, sì. Siamo molto uniti come squadra, ci siamo sostenuti a vicenda, abbiamo fatto un super coro per tutti e due, si sono sentiti ancora più carichi, esatto. Adesso il prossimo match lo abbiamo al giorno domenica. Sì, 11, domenica 11. A Treviso abbiamo altri due forti, combatte sempre lui e Marco, gli avversari molto forti. Allora teneteci aggiornati sui prossimi sviluppi e ci fa piacere e complimenti ancora. Ricordandovi che la farmacia di turno oggi, sabato 3 maggio, è la nuova farmacia in via San Marco a Sottomarina. Vi saluto, vi ringrazio e vi ricordo il sito chioggiaazzurra.it, i canali Telegram e WhatsApp Azzurra Network News, il canale di YouTube Chioggia Azzurra, la pagina Facebook di Chioggia Azzurra. Continuate a seguirci, lasciate un like e ciao a tutti.